Ed un tratto si facesse più cupa, avessi visto lo stile con cui eseguiva ogni passo e che perfetto equilibrio con la cappa e la muleta, nemmeno Pedro Romero se toreasse le stelle. Cinque tori uccise cinque col nastro nero e verde e sulla punta della spada lanciò cinque fiori aperti e ad ogni istante sfiorava il muso di quelle fiere come una grande farfalla d'oro dall'ali per miglie.